Cagliando l'Ottedino, un applauso per te che non cagliando l'Ottedino. Cagliando l'Ottedino, un applauso per te che non cagliando l'Ottedino. Cagliando l'Ottedino, un applauso per te che non cagliando l'Ottedino. Cagliando l'Ottedino, un applauso per te che non cagliando l'Ottedino. Cagliando l'Ottedino, un applauso per te che non cagliando l'Ottedino. Cagliando l'Ottedino, un applauso per te che non cagliando l'Ottedino. Cagliando l'Ottedino, un applauso per te che non cagliando l'Ottedino. Cagliando l'Ottedino, un applauso per te che non cagliando l'Ottedino. Cagliando l'Ottedino. Cagliando l'Ottedino, un applauso per te che non cagliando l'Ottedino. Grazie.